ciao a tutti ragazzi e bentrovati da mikoto e messi 91 siamo su twords e io mi sono nascosta assolutamente psicopatica e poi mikoto ha fatto il lag e problemi nel stato si vede che si vede che il personagino è troppo grasso mi sa che l'eccola a martellate le armi a proiettili mamma mia che male che sarte nato io resto qua gli faccio gli attenti è entrato qualcuno è entrato a book salve signora book non mi spari a me che sono in squadra con lei con la mente e squadra ovviamente contento che pare aiuto noi mi scudi si va via signora book mi spiega su si sento rumore oddio c'è un altro in squadra con te e chi è con te ovviamente non ho con te con te ma si lo vedo ma zero non è ah no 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 patto me inserta sei in squadra con un inserto bello perché mi è venuta in mente mikoto oh mamma senti come ho un lancio poverino tu spara solo una spada laser cazzo avok fammi salire cosa stai facendo avok sei inutile poi è difficilissimo a salire comunque faccio sempre pratichissimo ci andiamo fermata spara spara sì ma siete troppi sì vabbè dai erano impossibile erano mille contro pickotto perfetto ehhh...inserta! perfetto pomo controllo ma ti senti soprattutto se sei piccola e pacifica benissimo la gloria Μ mi ha fatto pem ps dove sei inserta devo vindicarvi dove sei Eccoti Zack, Zack, non Zack Dai muori però Zack e Zack, come cacchio ti chiami Ma dai, ma non è giusto Stavo vincendo io O almeno, più o meno No, bastarda Non cacchio, se si inserra Mi conto gameplay Ti ucciderò tantissimo Vai, vai, vai È sparito, che è successo? Ah, l'ho ucciso, ok, è scomparsa Del cacchio Eh, cosa è successo? Sono morta Perfetto, inserta del cacchio È la mia nemise Secondo me è lei che ha creato il gioco Tu sei, esatto, tu sei incredibile Eccola, un due, dobbiamo ucciderla E ordinariamente Bara tantissimo Ma perché sparo invece da grappare? Ma perché mi ammazzò sempre lei, porca miseria Porca miseria E voi non lo sapete, ma si sta radendo tantissimo Tantissimo Questa schifezza di donna O barra a uomo Ma non c'è la catona Scappa via, Messi Lo sento dalla voce che si sta alterando Qua mi sarà meglio Questa qua perché è più figa Beh, questa ti c'è secondo me Giacomo Giovanni Da una vita Sì, vabbè, dopo un po' diventa noiosetto Però, secondo me Sì, una partita e uno può esercire un più marrone Eh, esatto Come si sale qua? Signor G mi aiuti Eh, ma mi ha spinto giù Figurati se quella muore immortale Eh, grazie Al volo mi ha preso Eh, bella mira L'hanno uccisa Si è suicidata Eh, perché lei Eh, lei dice Piuttosto che fammi uccidere da voi Mi ha muoio da sola No, lasciamene uno, Zaclo Sei una pupu vivente Fa, come si dice, harakiri Fa, harakiri, sì Si ammazzano da sé, esatto Si dice, piuttosto che tre Io muoio da sola Aiuto Dai, ma si Muoio una volta Porca Io sei Vieni giù Siamo in tre contro uno Ma non si sa In quattro contro uno Se ci ammazza Veramente, basta Guarda come se la scappa Vabbè, io mi arrendo Praticamente Vabbè, è finito Quante volte sono morti? Duemila volte Eh beh Ma abbiamo vinto noi Nonostante Inserta Abbia massacrato la mia squadra Duemila volte Vabbè, ragazzi Avete visto T-Word Messi super combattiva E un amicotto Che farakiri Piuttosto che Io sono ammazzata Il mio compagno di squadra Ma così per divertimento Spero se la sia presa Vabbè, comunque Farakiri Piuttosto che farci uccidere dagli altri Diciamola così E niente Questa era una delle quali Di gameplay random Commessi ovviamente E vi passo qua a lei Come sempre lasciate il like E commentate il video Iscrivetevi al canale Alla prossima Un saluto a tutti Buona giornata Ciao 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 ciao